Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Luigi e questo è Yarobby. Oggi siamo qui per aprire il secondo oggetto che mano a mano ci ha inviato. Il secondo oggetto mi è appena arrivato ed è questo qui. Si tratta di un pirografo soldatore professionale con le punte appunto per realizzare tantissimi disegni sul legno. Andiamo quindi subito ad aprirlo. Bene, quindi il secondo oggetto che mano a mano mi ha inviato è appunto un pirografo soldatore Kemper. Andiamo quindi subito ad aprirlo ed analizzarlo nel dettaglio. Bene, quindi come dicevo è un soldatore pirografo della Kemper, uno strumento davvero utilissimo e ben fatto in quanto ha una comodissima impugnatura ergonomica. Possiamo selezionare se attivarlo a 20 watt o a 40 watt, quindi scegliere se grande emissione di calore o bassa emissione di calore. Abbiamo inoltre in dotazione 7 punte, di cui 6 sono per il pirografo e una è la punta intercambiabile per saldare. In più ci danno il supporto per tagliare polistirolo e spugna, questa lama che appunto va montata sul supporto presente qui nello scatolino. In più ci danno un po' di stagno per saldare e la spugnetta per pulire il saldatore. Inoltre il supporto è davvero fatto molto bene in quanto ha le pinze che può mantenere appunto sia magari dei pezzi di legno o esempi cartacei, sia appunto i fili. Dietro ha un comodo cassettino nel quale possiamo riporre ordinatamente tutte le nostre punte e tutti i nostri accessori, e in più ha il supporto a molla in modo che noi potremo tranquillamente lasciare il saldatore qui dentro e quindi non bruciarci e non farci del male. Bene, quindi come ogni strumento che appunto mi inviano andiamo a collegarlo alla corrente per effettuare un piccolo test. Inoltre leggevo che appunto di queste 7 punte una è appunto intercambiabile per il saldatore, un'altra è il supporto per applicarci la lama, questo qui. Queste due invece servono una per stirare, l'altra per creare tipo effetto petali per rappresentare dei fiori o comunque disegni, e queste 3 invece sono per compiere diversi tratti appunto da pirografare. Andiamo a montarne una a caso, io andrò a montare la più piccola e andiamo a fare un piccolo test. Bene, quindi questo è il secondo strumento che mi ha mandato mano a mano per i nostri video su fai da te e moda. Continuate a scrivere, a ipotizzare cosa andremo a realizzare in questi video. Io nel frattempo vi dico che questo strumento della Kemper che mi ha mandato mano a mano è davvero uno strumento fenomenale e versatile, in quanto è utilissimo sia come appunto pirografo sia come saldatore. Davvero compie 2 lavori in modo fantastico. È davvero uno strumento molto piccolo da riporre, molto ben fatto e molto appunto potente, quindi uno strumento che vi consiglio. Io come al solito vi ringrazio, vi lascio qui sotto in descrizione il link al prodotto e il link a mano a mano. Se come al solito questo video vi è piaciuto lasciate un bel like, iscrivetevi al canale, seguitemi su tutti i social di cui trovate qui sotto in descrizione e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!